Sono venuto qui per lei. Lei ha cercato di dirvi delle cose, ma voi eravate troppo distratti per ascoltare. Se ve ne state zitti, per un secondo vi dirò quello che ho da dire. Dopodiché non mi vedrete più. Un giorno ho rubato una tanica di benzina da una Chevrolet. Volevo darle fuoco e l'ho fatto. Solo che non avevo previsto che i pezzi di metallo sarebbero schizzati da tutte le parti. Stavo per restarci secco. Mi sono risvegliato in ospedale. E il medico mi fa: figliolo, e io gli dico: quale figliolo, testa di cazzo? E lui: ti sei fatto saltare un testicolo. Avevo perso un coglione, così. Sono impazzito, cazzo. Ho aggredito un'infermiera o un medico, non me lo ricordo neppure più. Così sono finito al riformatorio. Ma anche lì non riuscivo a pensare a nient'altro che al mio coglione. Mi manca un coglione. Perciò sono scappato da quel posto di merda e sono andato a cercarlo, ma non l'ho trovato. Beh, poi una sera stavo seduto sul cesso a cagare, mi guardavo le palle. Guardavo questa specie di sacchetto di pelle flaccida dove prima c'era il mio coglione sinistro. Ed è stato lì che ho notato quello destro. Per la prima volta. Ho detto: porca puttana, il mio coglione! Guarda, ho ancora un coglione! Giusto! Un coglione sano e funziona pure. Dio, quel cazzo di diavolo, che cazzo vi pare a voi, mi ha lasciato con un coglione sano. Ho ancora un coglione, cazzo, e funziona. E mi funziona pure l'uccello. Tu hai perso tua moglie. E tu la tua mamma. Io ho perso il mio coglione. Leva quelle mani merdose dalla cassa! Vai! Muoviti! Vattene! Avevo detto alla nonna che andavo a fare una passeggiata con lei. Ed è quello che farò. Cazzo, pure tu gliel'avevi promesso. È la tua ultima occasione.